E le cose sfumavano i contorni, i paesaggi slittavano di scatto, le stagioni stingevano nei giorni di un anno astratto. Io ho ancora nessuno, vuol dire che semplicemente sarò più fortunato di me, forse anche più bravo. Non lo so, comunque anch'io scrivo e perciò sono uno scrittore. Niede frontiere, passavi i notti sudati.